Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci ancora nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoporte. Oggi vediamo Every Break You Take The Police. Cantare in Libertà Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi all'inizio e la strofa ha questi accordi. Sol, quindi se dove ci sono i due tasti neri c'è il Do, Re, Mi, Fa, Sol. Sol, Si, Re è l'accordo di Sol maggiore. Poi c'è un accordo che è Mi minore, quindi Do, Re, Mi, Sol, Si, Mi minore. Poi ci sarà l'accordo di Do maggiore, Do, Mi, Sol. E infine Re, Fa, Diesis, La, l'accordo di Re maggiore. E la canzone fa così. E la strofa si ripete con questi accordi. Poi c'è una parte che cambia e fa Oh, can't you see? You belong to me. Quindi il Do si divide in due battute Do maggiore e due battute Si bemolle maggiore. Quindi se questo è Do, andando indietro Si, Si bemolle. Si bemolle, Re, Fa, forma il Si bemolle. Quindi Oh, can't you see? You belong to me. I'm a puole. Sì, poi mette il La maggiore. Quindi Do, Si, La. La, Do, Die, Si, Si, Mi, La maggiore. Poi E torna a Re maggiore. Poi andando avanti avremo uno special e avrà due accordi principalmente che sono Mi bemolle quindi Do, Re, Mi bemolle Sol, Si bemolle questo è il Mi bemolle e Fa maggiore quindi Do, Re, Mi, Fa Fa, La, Do e chiuderà questo ciclo con il Sol. Vi faccio ascoltare. E qua metterà il Sol maggiore. Poi la canzone si ripete più o meno sempre allo stesso modo e le accordi li trovate ovviamente scritti sul testo nell'ordine preciso. Bene, come abbiamo visto anche questa era una canzone molto semplice da suonare al pianoforte. Io vi lascio in descrizione un link su dove trovare il testo con gli accordi e in più altri due link su puntate che parlano proprio di come imparare gli accordi dal pianoforte. Alla prossima. Ciao.